A partire dalla mezzanotte di domenica il Friuli Venezia Giulia tornerà in zona gialla, lo ha comunicato ufficialmente al Presidente Fedriga il Ministro della Salute Speranza. Il governatore Fedriga contro le opposizioni che lo incolpano della situazione contagi in Friuli Venezia Giulia, secca la replica, colpa del Presidente se siamo peggio della Lombardia. Udine divisa in due stamattina all'ora di punta per il blocco delle sbarre del passaggio a livello di via Don Bosco. Gli studenti del Beardi sono scesi da auto e bus e a piedi hanno attraversato i binari per arrivare a scuola in tempo. Iniziativa speciale a Gemona a difesa delle piccole realtà agricole, si possono dotare mucche e vitelli contribuendo così direttamente alla sopravvivenza delle stalle e delle attività correlate. Presentazione in casa bianconera del neoacquisto Lorente, qui anche per Pereira dell'Ofeo, ma il direttore tecnico Marino chiude il mercato di Udinese, nessuna operazione in programma. Buonasera e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. Dal rosso scuro dell'Europa al giallo insperato e atteso. Il Friuli Venezia Giulia dalla mezzanotte di domenica, ovvero da lunedì, si ritroverà nuovamente un po' più libera. Il Ministro della Salute Speranza, Roberto Speranza, sulla base dei dati e delle indicazioni della cabina di regia, firmerà in serata le nuove ordinanze. Sono in area arancione le regioni Puglia, Sardegna, Sicilia, Umbria e la provincia autonoma di Bolzano. Tutte le altre regioni e province autonome sono in area gialla. Il presidente Massimiliano Fedriga, dopo aver avuto la conferma dallo stesso ministro, ha annunciato la novità insperata. Ho appena sentito il Ministro della Salute Roberto Speranza che mi ha confermato il ritorno del Friuli Venezia Giulia in zona gialla già a partire dall'entrata in vigore della prossima ordinanza nazionale. Riaprono dunque bar, ristoranti e musei. Si potrà finalmente uscire dal proprio comune, andare in montagna o al mare, mantenendo e rispettando sempre le doverose precauzioni anti-Covid, anche per passeggiare, fare trekking, sci di fondo o ciaspolate. Massimiliano Fedriga va all'attacco dalle opposizioni in un videomessaggio su Facebook, altrettanto dura la replica del Partito Democratico e Movimento 5 Stelle. E ormai scontro aperto tra il presidente del Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga e le opposizioni. Il governatore in una diretta Facebook nel pomeriggio ha attaccato senza mai citarli Partito Democratico e Movimento 5 Stelle. Parlare male del Friuli Venezia Giulia da chi dovrebbe essere rappresentante, seppur di opposizione, nel Friuli Venezia Giulia, penso non faccia bene alle imprese, ai cittadini di questo territorio, ma l'importante è parlare male, perché così magari un po' di fango può andare su Fedriga e sul centrodestra. Questo è il senso di responsabilità che c'è da alcuni rappresentanti dell'opposizione, del centrosinistra del Friuli Venezia Giulia. Io penso sia molto sbagliato. Io penso che sia importante fare una riflessione e chiederei, scusatemi questo piccolo sfogo, ma chi si diverte a fare l'opposizione parlando delle zone rosso scuro che non hanno senso sull'incidenza, incominci magari invece a fare una seria pressione perché ci vengano dati i vaccini. A replicare Cristiano Sciauri, segretario regionale del Partito Democratico. Il vaso ora è colmo, siamo la peggior regione d'Italia per percentuale di contagi e morti e la colpa è sempre di altri. Un giorno devono vergognarsi l'Europa e il governo, il giorno dopo i cittadini indisciplinati o sindaci e medici che chiedono risposte. L'unico che deve vergognarsi, che dovrebbe chiedere scusa, è Fedriga. Noi, prosegue Sciauri, abbiamo provato ad essere responsabili, a fare proposte, a pensare ai cittadini prima di tutto. Abbiamo visto solo polemiche e propaganda. Lo diciamo chiaro, se ora stiamo peggio della Lombardia è colpa di Fedriga. Critiche anche dal Movimento 5 Stelle. Come sempre Fedriga richiama gli altri alle proprie responsabilità ma non agisce di conseguenza. Il governatore prova a interpretare i dati pro domo sua, ma la realtà spesso è diversa da quello che racconta. Spieghi perché in una casa di riposo in 3 mesi sono morte 82 persone, più della metà di quelle decedute in tutte le strutture durante la prima ondata, e perché in Toscana e in Abruzzo gli studenti delle superiori vanno a scuola dall'11 gennaio e la situazione dei contagi e della pressione sugli ospedali è migliorata. I dati dei contagi di oggi: su 6.817 tamponi molecolari sono stati rilevati 393
positività con una percentuale del 5,76%. Sono inoltre 2.616 test rapidi antigenici realizzati, dai quali sono stati rilevati 164 casi, 6,27%. I decessi registrati sono 16, ai quali si aggiungono 2 avvenuti il 13 e il 18 gennaio 2021. I ricoveri nelle terapie intensive restano stabili a 59, mentre scendono quelli in altri reparti a 605. Situazione del contagio in miglioramento nella nostra regione, come lo conferma il vicepresidente Riccardo Riccardi. Resta però il problema della consegna delle dosi di vaccino. Per l'incertezza dei tempi di consegna navighiamo a vista, dice Riccardi. Dopo Pfizer, BioNTech e Moderna, l'EMA, l'ente che si occupa delle autorizzazioni sanitarie nell'Unione Europea, ha dato il via libera anche ad AstraZeneca, una notizia positiva che consentirà di implementare la somministrazione del vaccino a una platea più ampia, anche se il tempo resta il fattore più complesso, come spiega il vicepresidente della regione Riccardo Riccardi. Quello che è stato stanziato ad oggi, a questa settimana, è arrivato, poi cominciamo a avere delle previsioni nel corso delle prossime settimane che si attestano tra le 10 e le 20.000 dosi, però con tutte le riserve dei casi, nel senso che la gestione commissariale ogni volta che ci dà una comunicazione della presunta distribuzione e consegna delle dosi usa molti condizionali, evidentemente per esperienza di ciò che è stato, quindi tutti auspichiamo che queste dosi diventino continue, perché il problema di calcolare come prosegue la campagna vaccinale una volta completata la prima fase ha a che fare con dimensioni e flussi. Siccome noi entreremo adesso nella valutazione e quindi nell'apertura delle agende per gli over 80, adesso stabiliremo nei particolari come procedere su questo. Noi abbiamo oltre 100.000 persone over 80 e quindi vaccinare 100.000 persone oppure una quota di questi significa avere un numero delle dosi che devi dividere per 2 perché devi garantire il richiamo. Prosegue invece il miglioramento della situazione contagio in regione. Fortunatamente flettiamo con una velocità limitata e naturalmente oggi il grande problema è quello di liberare i nostri ospedali, quindi nel momento in cui però ci fosse la coerenza di questo andamento stiamo vedendo anche una riduzione sia delle aree mediche che delle terapie intensive. Naturalmente i percorsi sono lunghi, complicati e quindi noi dobbiamo continuare a lavorare innanzitutto per vaccinare le persone. Una chiusura totale sui possibili nomi per il toto governo proposti dal Movimento 5 Stelle. Forza Italia, con la coordinatrice regionale Sandra Savino, boccia anche l'ipotesi Stefano Patuanelli. Il toto nomi per il nuovo governo ormai impazza e al termine delle consultazioni appare sempre più probabile che il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, dia mandato esplorativo ad una figura istituzionale di alto profilo e in questo senso si parla con insistenza del Presidente della Camera, Roberto Fico. Sarebbe però un nome di transizione per poi affidare un incarico a qualcuno in grado di attrarre anche i voti del centrodestra, da cui però è arrivata la richiesta di andare al voto. L'importante è avere un governo forte, un governo stabile, una maggioranza ampia per poter governare e le indicazioni a noi arrivano direttamente dal Presidente Berlusconi che chiedeva un governo di unità nazionale oppure se dobbiamo aderire a un governo, cercare di lavorare con un governo raccogliticcio, preferiamo andare al voto. Un nome sul tavolo qualora non si arrivasse allo scioglimento delle Camere è anche quello di Stefano Patuanelli, attuale Ministro dello Sviluppo Economico e soprattutto triestino. Forza Italia però non gradirebbe qualcuno con la casacca dei pentastellati. Patuanelli corrisponde evidentemente a un movimento che ci è sempre stato molto ostile, non ostile, molto ostile, quindi queste sono questioni che riguardano il Movimento 5 Stelle, quindi non mi esprimo sulla eventuale leadership del Ministro Patuanelli. Per quanto riguarda noi abbiamo indicazioni varie, evidentemente la figura di Mario Draghi è una figura sicuramente di grande spessore ed eccellente, poi naturalmente bisogna capire anche le intenzioni dello stesso Draghi. Se Mario Draghi è un'ipotesi molto remota, così come in questo momento un Conte-ter, ecco che si potrebbe trovare un'intesa su Marta Cartabia, ex presidente della Corte Costituzionale. E pochi minuti fa il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, ha incontrato i giornalisti al termine delle consultazioni, ricordando le difficoltà
della pandemia e della crisi economica collegata. Le emergenze richiedono l'utilizzo immediato del Recovery Fund tramite provvedimenti del governo, ha detto il Presidente. Serve quindi un adeguato sostegno parlamentare. Dai colloqui svolti al Quirinale con le forze politiche è emersa la prospettiva di una maggioranza politica composta dai gruppi che sostenevano il governo precedente. Tra gli altri Movimento 5 Stelle, Partito Democratico e Italia Viva, ma va verificata. Per questo adotterò quanto prima un'iniziativa. Si va quindi verso un incarico, ma sul nome è ancora incertezza, almeno per i prossimi minuti, ma è arrivato un nome, l'incarico è stato assegnato a Roberto Ficco. Un gruppo di imprenditori si è riunito per manifestare davanti alle telecamere di Telefriuli la propria sofferenza per il periodo di chiusura e la difficoltà economiche. Allo stremo palestre e piscine con indennizi del tutto insufficienti, ipotizzato un ricorso al TAR. Stanchi, demotivati, sconfortati sono gli imprenditori che non vedono futuro, provati da mesi di chiusure. Alcuni di loro si sono ritrovati a Fontana Fredda per far sentire la loro voce attraverso i microfoni di Telefriuli. Ristoratori, gestori di piscine o di palestre. No, noi stiamo ancora cercando di capire quando e come riapriremo, perché oltretutto si sente che neanche il 5 marzo forse slitterà anche quello. I mesi continuano a passare e le risorse non ci sono. I ristori non arrivano e quelli che arrivano non bastano a coprire le spese. Chi gestisce le piscine come Arca Nuoto ha costi altissimi, pochi indennizi e un paradosso con cui fare i conti. Noi siamo aperti in diverse strutture per mantenere le squadre agonistiche e mi spiego perché la federazione, che non è la proprietaria di un impianto, però noi apparteniamo alla federazione, ci costringe a mantenere gli impianti aperti per fare allenamenti alle squadre agonistiche, rispettando chiaramente le regole, e gli altri utenti, gli altri cittadini che sono praticamente all'interno di un comune non possono frequentare la piscina. Noi abbiamo ricevuto un bel indennizzo, se lo analizziamo, 50.000 euro, però su 9 strutture, 50.000 euro divise in 8 strutture perché la partita IVA è una sola, pulisci solo i vetri. E al ristoratore di Sacile non va meglio. Ci stiamo inventando di tutto per stare a galla, che l'asporto ci torna un 60% di fatturato in meno. L'ultima carta potrebbe essere quella di un'azione legale. C'è un gruppo di avvocati di Savona che abbiamo contattato per fare un ricorso al TAR. Speriamo che questo porti a qualcosa, un segno di protesta, perché stare qui a aspettare lo Stato che sta lì a litigarsi le poltrone non ci porta da nessuna parte. 25 persone tra volontari e polizia locale pattuglieranno da lunedì, giorno in cui riprenderanno le lezioni in presenza negli istituti superiori, le 8 zone di Udine ritenute maggiormente a rischio assembramento. Lunedì tutti a scuola con ingressi scaglionati alle 8 e alle 10 e conseguenti uscite alle 13 e alle 15. Per evitare assembramenti sono stati coinvolti volontari di protezione civile alpini, oltre a forze dell'ordine come carabinieri, polizia di Stato e finanza. Ci saranno all'ingresso dei servizi che partiranno mezz'ora prima, alle 7:30 e alle 9:30, e all'uscita, dal momento dell'uscita fino a 30 minuti successivi, quindi alle 13:30 e alle 15:30. Abbiamo individuato 8 luoghi all'interno della città che riteniamo maggiormente delicati dal punto di vista del pericolo di assembramenti. Penso ad esempio alla stazione, all'autostazione, al terminal studenti, via Renati, via Caccia, via Marco Volpe, via Leledra e il centro studi. Saranno tutti presidiati da almeno un agente di polizia locale con almeno un volontario. Abbiamo calcolato quindi che saranno all'incirca una decina di agenti di polizia locale e 10-15 volontari, quindi quasi 25 persone che ogni turno e ogni giorno lavoreranno per cercare di garantire il rientro in sicurezza a scuola. Adesso rimane l'ultimo nodo, quello dei trasporti, c'è anche la quantità dei mezzi. Sono stati ovviamente aumentati anche i trasporti, in particolare penso alle corriere e ai treni. Ovviamente con l'ingresso scaglionato sono dovuti essere stabiliti delle nuove corse. Il lavoro è partito in realtà a dicembre, quando si pensava che la scuola dovesse ripartire a gennaio, e quindi sono 2 mesi di lavoro veramente molto importante, molto delicato, che ha coinvolto moltissimi enti, ciascuno ovviamente per le proprie competenze.
Chiusi ancora una volta i cancelli della scuola elementare Giovanni Pascoli a Udine. Questa mattina, arrivati puntuali all'ingresso dell'istituto, genitori e figli hanno trovato le porte sbarrate. Un cartello affisso sulla cancellata avvisava che l'ingresso era interdetto a causa dello sciopero del personale scolastico. L'astensione lavorativa è quella indetta dal sindacato intercategoriale Cobas, che per la giornata di oggi ha proclamato uno sciopero nazionale di tutte le categorie e settori lavorativi pubblici, privati e cooperativi contro le politiche emergenziali adottate dal governo Conte. Tanta la delusione per decine e decine di famiglie già provate dalle restrizioni imposte dalla pandemia e dall'incubo contagi. Si tratta infatti della terza chiusura complessiva su 4 scioperi indetti da inizio anno scolastico. Udine è divisa in 2 stamattina all'ora di punta per il malfunzionamento delle sbarre del passaggio a livello di via Don Bosco, rimaste bloccate. Gli studenti del Bearzi sono scesi dall'auto dei genitori degli autobus e hanno attraversato a piedi i binari per arrivare a scuola in orario. Le sbarre del passaggio a livello restano a lungo abbassate dopo il transito del treno e Udine resta divisa in 2 per quasi mezz'ora. È successo questa mattina, con non pochi disagi data l'ora di punta, in via Don Giovanni Bosco di fronte all'Istituto Salesiano Bearzi. Erano le 7:45 quando da un lato e dall'altro dell'attraversamento ferroviario si sono create lunghe file di auto, comprese quelle di genitori che stavano accompagnando i figli a scuola. Al trascorrere dei minuti, avvicinandosi il suono della campanella, molti bambini e ragazzini sono scesi dalle auto e dagli autobus e hanno attraversato a piedi i binari per entrare in classe in orario. Il tutto sotto lo sguardo attento degli agenti della Polizia di Stato intervenuti a presidio del passaggio a livello e a garanzia della sicurezza delle persone. I poliziotti hanno poi iniziato a far defluire vetture ed autobus contromano a zigzag per evitare le sbarre, che sono rimaste abbassate per 25 minuti. Il traffico si è diretto verso Udine Est, così da evitare l'imbottigliamento. Poi lentamente la situazione è tornata alla normalità. Da anni i residenti protestano contro i 5 attraversamenti ferroviari in città, per eliminare i quali si sono anche costituiti appositi comitati. I disagi provocati dalla chiusura prolungata del passaggio a livello nei pressi del Bearzi hanno risvegliato il comitato che per anni si è battuto per l'eliminazione della linea ferroviaria che divide in 2 la città. A nulla sono valsi gli sforzi del comitato udinese per l'eliminazione di 5 passaggi a livello che dividono la città. Si parla di centinaia di incontri con vari amministratori, di raccolta di migliaia di firme. Eppure oggi siamo punto e a capo, con i disagi per chi deve percorrere abitualmente determinati itinerari, come quello di Via Planis. Che ci sono dei pericoli continui, come quello che sta succedendo, quello che è successo oggi. Qui c'è il Bearzi, ci sono passaggi di ragazzi, ci sono a volte magari passaggi non corretti, però proprio per questo, prima che succeda qualcosa di grave, specialmente ai ragazzi, è meglio intervenire. Ogni volta che si chiude un passaggio a livello ci sono 2 flussi di traffico che si fermano, cioè lunghe file di macchine e naturalmente con l'inquinamento dell'aria, nonostante il nostro impegno sia stato a 360 gradi, perché abbiamo fatto centinaia di relazioni, abbiamo partecipato a riunioni nelle principali sedi istituzionali, comune, regione, commissioni territoriali, insomma noi ce l'abbiamo messa tutta. Su sollecitazione del comitato avevo presentato nel 2017 in regione una mozione con l'allora giunta Serracchiani. La mozione chiedeva lo spostamento di tutto il traffico ferroviario sull'altra linea, quella in barriera, in modo da liberare tutti i passaggi a livello. La cifra necessaria era di qualche milione per fare questa operazione, però da allora non si è mai fatto niente. Io credo che RFI, se opportunamente sollecitato dal governo, questa soluzione la potrebbe portare. 2 comunità in lutto, Sesto Arregna e Cordovado, piangono la scomparsa del comandante della polizia locale Carlo Orlando, ucciso da un infarto a 59 anni. Da 30 guidava gli agenti di Sesto.
Un infarto fatale nella sua casa di Ramuscello, dove viveva da solo, ha portato via Carlo Orlando, comandante della polizia locale di Sesto Arreghena, Cordovado. Avrebbe compiuto 60 anni tra poche settimane e per metà della sua vita ha guidato la municipale. Stamattina non si è presentato al lavoro senza avvisare nessuno, un fatto che ha immediatamente insospettito i colleghi, così come il sindaco Marcello Del Zotto, che hanno provato a più riprese a contattarlo al telefono, invano. Nel frattempo, i vicini da una finestra lo hanno visto immobile e sono entrati in casa usando un'ascia e allertando i soccorsi. Ogni tentativo da parte del personale medico intervenuto però è stato vano. Sul posto anche i vigili del fuoco e i carabinieri di Cordovado. Il medico legale non ha potuto far altro che constatare il decesso. Una morte che lascia nel lutto attonite 2 comunità. In servizio per il comune di Sesto Arreghena dal dicembre del 1991, orgogliosissimo delle sue origini veneziane, Orlando ha onorato la divisa che ha portato per 30 anni, unendo a una grande competenza anche doti di umanità e di empatia, sia con gli utenti che con i colleghi. Lascia la compagna Marina, il fratello Giacomo, veterinario a San Donà, e la sorella Maria Francesca, avvocato. Siamo costernati, sono le parole di un incredulo Marcello Del Zotto, sindaco della cittadina della Vazzia. Con Carlo Orlando avevamo discusso di recente di nuovi ambiziosi progetti nei quali stava mettendo tutto il suo solito entusiasmo. Lascia un vuoto incolmabile, va avanti Del Zotto, anche a nome dell'amministrazione di Cordovado, ma anche ricordi di un professionista serio e prima ancora di una persona molto acuta e spiritosa, pronto a smorzare con la parola giusta e il sorriso anche le situazioni più critiche che spesso capitano a chi si occupa di sicurezza, conclude il sindaco. Un vuoto, quello rimasto oggi, che non si potrà colmare. Un uomo di 60 anni che stava tagliando legna nelle pertinenze della propria abitazione è rimasto ferito al torace dopo essere stato travolto da un grosso ramo. È successo questa mattina a Villanova di San Giorgio di Nogaro. Sul posto sono tenuti i sanitari della Croce Rossa e quelli dell'equipaggio del soccorso. Stabilizzato, è stato trasportato in volo all'ospedale di Udine. Le sue condizioni sono serie ma non sarebbe in pericolo di vita. Sempre a San Giorgio, nella zona di Via Piave, i vigili del fuoco sono intervenuti per un incendio all'interno di un'azienda che produce pannelli in vetroresina. Il rogo non è esteso e riguarda scarti di produzione. Un 35enne di Udine è caduto durante la risalita di una cascata di ghiaccio a Sappada. Attivate le stazioni del soccorso alpino e di Santo Stefano di Cadore, perché al confine tra Friuli Venezia Giulia e Veneto, oltre alla Guardia di Finanza e all'ambulanza, le squadre dei soccorritori l'hanno imbarellato e portato fino a un punto del quale il soccorso ha potuto recuperarlo. L'alpinista è caduto per 6 metri fino a impattare al suolo dopo il cedimento di un ancoraggio. Impegnativa e a vasto raggio l'attività dei carabinieri del nucleo antisofisticazione di Udine nel corso del 2020. Nel complesso sono state un centinaio le strutture sanitarie ispezionate. 1371 ispezioni ad aziende e strutture operanti nel settore alimentare e sanitario. In 412 casi, il 30%, sono state accertate violazioni. 618 le infrazioni amministrative e sono state contestate sanzioni per un ammontare di 991.000 euro. 370 le persone segnalate all'autorità giudiziaria e 586 a quella amministrativa e sanitaria competente. È il bilancio dell'attività dei carabinieri del NAS di Udine nel corso del 2020. Sono stati 380 gli esercizi di ristorazione ispezionati nell'anno appena trascorso, dove in 148 casi sono state riscontrate delle violazioni, alcune delle quali relative al mancato rispetto delle norme anti-Covid e in un caso anche la sospensione immediata dell'attività. Sono stati posti sotto sequestro penale amministrativo sanitario 1,5 tonnellate di alimenti vari perché non in regola con le normative, in cattivo stato di conservazione, scaduti di validità, non tracciati. Nel comparto sanitario sono state ispezionate 595 strutture, ambulatori, cliniche, farmacie, studi medici e in 134 casi sono state riscontrate irregolarità che hanno portato nel complesso a un sequestro di oltre 10.000 confezioni di medicinali, integratori e articoli sanitari non conformi al dettato normativo. Vari anche i sequestri di mascherine protettive non conformi. In particolare sono stati 9 i casi di abusivismo nella professione medica segnalati all'autorità giudiziaria dagli uomini del capitano Fabio Gentilini, 5 dei quali nel campo dell'odontoiatria. Anche le piccole realtà agricole sono in difficoltà per la crisi causata dalla pandemia, così a Gemona del Friuli è nata un'iniziativa speciale: si può adottare un vitello o una mucca diventandone ufficialmente santolo o santola.
Singolare l'iniziativa di un'azienda agricola di Campolessi di Gemona che dà la possibilità di diventare santoli o santole di un vitello o di una mucca per sostenere le piccole realtà locali ancora attive in questo comparto. A fronte di un piccolo contributo volontario c'è la possibilità di ricevere in cambio alcuni prodotti dell'azienda. L'iniziativa si chiama Santul Biel per un Vidiel, ovvero un bel santolo per un bel vitellino. Ciao a tutti e benvenuti qui nell'azienda agricola Cagnolini Angela, della Frasca. Sono Lorenzo e oggi vi parlerò della nostra nuova iniziativa che stiamo portando avanti, Santul Biel per un Vidiel, nella quale si può prendere in affido una vacca, una vitellina o una manzetta come Valentina e tramite un contributo volontario che viene restituito poi con i prodotti della nostra latteria turnaria di Campolessi, in cui conferiamo il nostro latte di ogni giorno. Vi invitiamo a venire nella nostra stalla per un qualsiasi tipo di visita. Spero di vedervi alla prossima. Si chiama Benessere in Centro, il nuovo progetto in fase di definizione da parte dell'amministrazione comunale di Udine, proposto dal titolare di una palestra di fitness in via Viola. Prevede per le attività di palestra l'utilizzo del Parco Moretti come spazio verde e come punto di partenza dei percorsi che poi si sposteranno fino in centro storico. In sostanza sono organizzate lezioni itineranti attraverso le vie del centro cittadino, in modo da coniugare l'attività motoria e la possibilità di vivere la città e trasformando le passeggiate in un'occasione di socializzazione. Il progetto, rivolto a tutte le realtà del settore presenti in città che vorranno aderire, avendo la cabina di regia nell'amministrazione comunale, è, secondo il sindaco Pietro Fontanini, anche un modo per ripensare alla radice, al modo di fare attività fisica, coinvolgendo i cittadini di tutte le fasce d'età, dai bambini agli anziani. I cittadini iscrivendosi potranno vedere i corsi, prenotarsi e eventualmente seguire le lezioni online. E siamo allo sport, presentazione in casa udinese per il neo bianconero Fernando Lorente, che già domenica contro lo Spezia potrebbe partire titolare in attacco. Siamo felicissimi di dare il benvenuto a Fernando, è un attaccante su cui puntiamo tantissimo. Abbiamo portato avanti una trattativa che non era molto semplice, soprattutto perché c'erano problemi con la squadra di sua appartenenza, con il Napoli, e l'abbiamo risolti. Non vedo l'ora di lavorare, di mettermi subito a disposizione. Ieri è stato il primo allenamento, mi sono trovato benissimo, abbiamo un grandissimo gruppo, bravissimi ragazzi e sapevo che era una grandissima società con una struttura e un'organizzazione fantastica, dove si prendono tanta cura dei giocatori e per me questa è una cosa importantissima. Poi ho avuto l'opportunità di parlare anche con Pereira, che è un amico, e già nella Juve ho avuto l'opportunità di giocare con lui. Ho parlato anche con Rodrigo De Paul, con Deulofeu prima di arrivare, e anche loro mi hanno parlato benissimo e mi hanno convinto a venire, no? Oggettivamente non ci sono in programma movimenti né in entrata né in uscita, però voi sapete bene che fino alla chiusura del mercato le cose possono accadere all'improvviso, per cui bisogna essere sempre cauti nelle dichiarazioni, in quanto poi il mercato prende delle svolte che sono imprevedibili. Il Pordenone Calcio comunica il trasferimento a titolo definitivo dell'attaccante friulano Davide Diav al Monza. Al Pordenone dallo scorso settembre è stato assoluto protagonista del girone d'andata, in 18 presenze ha realizzato 10 reti, guidando la classifica marcatori della Serie B. Questa era l'ultima notizia del nostro telegiornale, vi ringrazio per l'attenzione e vi auguro una buona serata su Telefriuli, arrivederci.